Corriere del Veneto, domenica 8 gennaio 2023. L'alternanza, modelli di lavoro e di scuola. Se non riguardasse la vita spezzata di Giuliano De Seta, il brillante ragazzo sulla soglia della prima giovinezza morto il 16 settembre 2022 durante uno stage in un'azienda di Noventa di Piave, che quella vita aveva tutta davanti a sé e ancora tutta da vivere. E se non coinvolgesse l'immenso dolore di mamma Antonella e di papà Enzo, che quella vita avevano concepito e generato, e che oggi affrontano il lutto con dignità e contegno. In assenza di queste due condizioni, la pletora di articoli sulla stampa e di post sui social centrati sul tema dello stagista capofamiglia sarebbe stata derubricata a un episodio di interpretazione strumentale della normativa sulle tutele per gli infortuni sul lavoro. Vero è che l'INAIL ha comunicato alla famiglia di Giuliano De Seta che, in base alla normativa vigente, non potrà versare alcun risarcimento per l'infortunio mortale del figlio. Ma è altrettanto vero che ciò prescinde dall'inquadramento contrattuale che disciplina il rapporto di lavoro e non impatta né sui procedimenti giudiziari in corso per l'accertamento delle responsabilità, né sui risarcimenti previsti dalle assicurazioni dell'impresa e della scuola. Detto in altri termini, sul piano delle tutele, chi svolge un'esperienza professionale in alternanza non è una persona di serie B e pertanto la formula semplicistica di stagista capofamiglia è fuorviante, scredita il modello dell'alternanza scuola-lavoro e mette in allarme le famiglie. In realtà, la socializzazione occupazionale precoce a partire dalla scuola media superiore gioca un ruolo chiave per le giovani generazioni, per le imprese e per la nostra società, perché permette di sperimentare abilità tecniche e di acquisire capacità relazionali che orientano le successive scelte formative e professionali e permette di supportare processi di inserimento più consapevole nel mercato del lavoro. Negli ultimi anni, in Veneto, sono state realizzate diverse iniziative in questa direzione, tra le quali spiccano quelle promosse da Unioncamere del Veneto in collaborazione con l'Osservatorio Professioni Digitali e Lavori Ibridi dell'Università di Padova. Nel 2019 è stato realizzato un progetto di job shadowing per studenti e studentesse delle scuole superiori, portando intere scolaresche all'interno delle imprese per osservare il lavoro nel suo compiersi, non tanto con lo scopo di imparare a svolgere un mestiere, quanto per farsi un'idea del contenuto di quel mestiere e di ciò che esso richiede. Tra il 2020 e il 2022 sono stati coinvolti oltre 20.000 diciottenni in un percorso di conoscenza dei cambiamenti che stanno investendo le imprese e il lavoro, con approfondimenti sulle prospettive aperte dalla digitalizzazione, dalla sostenibilità e dall'inclusione. Queste iniziative sono essenziali per agevolare le scuole superiori e le imprese nella definizione dei progetti di alternanza, scuola e lavoro funzionali alle esigenze di tutti. Nel prossimo futuro, i progetti di alternanza dovranno essere ulteriormente potenziati a tutti i livelli, attraverso la progettazione di percorsi formativi nella scuola media superiore, negli ITS e nelle università, nei quali la spola tra l'istituzione formativa, qualsiasi essa sia, e il luogo di lavoro, qualsiasi esso sia, diventi parte integrante del processo di apprendimento, di sperimentazione delle abilità e anche di valutazione. È questa l'unica strada per ridurre il disallineamento tra quello che le persone apprendono sui banchi di scuola e ciò che viene richiesto loro nel luogo di lavoro. All'interno di questo quadro è evidente che un'adeguata formazione delle maestranze sulla sicurezza nel lavoro e l'applicazione delle normative vigenti da parte dei datori di lavoro sono precondizioni essenziali. Ogni omissione su questi fronti è necessariamente inaccettabile. Chi si ostina a parlare di stagisti capifamiglia fa di tutto l'erba un fascio. Le famiglie con prole in età di alternanza scuola-lavoro non si allarmino.